Schopenhauer, lo schizzo fondamentale. Dicesti non c'è India, c'è Platone, ma hai bevuto al Gange. Fiume che va dal nome, chiamasti Kant il sommo e hai prediletto Shankara. Volgesti al nuovo una filosofia morente degli Hegel e dei Fichte. Tu, principe d'idealismo, al fianco dei nomi dell'oltraggio, anche Schelling, inveisti contro te stesso, maschera eroica. Volevi essere barone d'accademia, ne eri distante le galassie. Quello sei tu, lanciasti il motto Hindu e allestivi il binocolo, perché i soldati c'entrassero i ribelli, in fretta di tornare alle tue carte. Quanto amore e compassione per la donna sventata da importunarti. La lanciasti dalle scale, quella non eri tu, né i ribelli te. Non sai che scintille filosofiche ardesti in me. Amavi la musica, l'Oriente e la meditazione, come i Beatles, e s'accese in me un amore nuovo, interesse mai nato sui banchi della scuola. Tu, unico filosofo venerato in quegli anni, del tuo allievo Nietzsche neanche l'ombra, l'innominabile alle superiori. Sincronie impenetrate. L'amico mi presta l'intro al tuo pensiero. Dice: io non so che farne, non capisco. Il saggio di uno dei tuoi migliori allievi, il mio docente di riferimento. Non cercato, trovato. Seppure non maestro, non confondiamo gli studiosi, che mai furono filosofi, al massimo storiografi. Non potei studiarti, Arthur, per la sua gelosia accademica. Solo in riferimento a Nietzsche, fu lui a brillare. Tu il colombo d'una terra nuova che irrigò, ne colse i frutti. Ma ti amo ancora, Arthur. Della scuola ricordo e apprezzo pochi nomi, il tuo e Vico, a fondo. E se continuo a prediligere il tuo più grande allievo e unico, come io fui per quel docente, studioso di riferimento, è per non fare torto a te o a lui. Sei grande nel contraddittorio, ma anche lì Federico ha un pensiero più audace, che ti vietasti per principio. Se oggi sono qui a parlare di te, è per rispetto a lui, perfino più infelice di te.